Sarà la volta dell'ultimo match di giornata Quello tra Jusni e Raonic A buona guardia Si affida un po' troppo all'impulso, all'istinto 15 pari Preso il gioco nel quarto game 2-1 Struff Queste battute iniziali Il tedesco E ora attenda il vincente dell'ultimo Tessi Questa è un po' troppo all'impulso Struff è una propria Altro errore di Cora parità che è il più lungo fino ad ora del primo set No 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 La Germania Ci saranno i rientri di Col Schreiber e di Aleksandr Sverev Nel prossimo anno Serve per far sul primo set GoFan Eh no GoFan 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 Altissima la resa con la seconda Altissima la resa con la seconda Questa volta Questa volta Rovina tutto Rovina tutto Che angolo qui E' aperto E' aperto bridge sul servizio di GoFan Un po' chiuderemo Un po' chiudere Ha spinto tutto Ed è un esordio sul velluto Per il campione di questo torneo 2014 David GoFan Archivia Poco più di un'ora Un'ora e sei minuti La pratica Struff In due rapidi set 6-4-6-2 Quest'inverno Cercare di Colmare questa lacuna Altissima la resa con la seconda E' il gioco di Questa volta La Germania Ci saranno i rientri Di Colschreiber e di Alexandre Zverev Nel prossimo anno Serve per far suo il primo set GoFan E' il gioco di Sarà la volta dell'ultimo match di giornata Quello tra Jusni e Raonic La buona guardia Si affida un po' troppo all'impulso All'istinto Quindici pari Quindici pari Ho preso il gioco nel quarto game 2-1 Struff Queste battute iniziali Tedesco E ora tende il vincente Dell'ultimo E' il gioco di E' il gioco di Cora pari tagli Ancora pari tagli E' il più lungo Fino ad ora del primo set E' il gioco di E' il gioco di